Bomba, incalzatrice della storia, freno del tempo. Tu, bomba, giocattolo dell'universo, massima rapinatrice di cieli. Non posso odiarti. Forse che l'odio, il fulmine scaltro, la macella di un asino, la mazza nodosa di un milione di assi, la clava, il flagello, l'ascia, catapulta, Da Vinci, Tomahawk, Cheese, Acciarino, Kid, Pugnale, Ratbun. Ah, e la triste e disperata pistola, Verlaine, Puskin, Dillinger, Bogart. E non ha San Michele una spada infuocata, San Giorgio una lancia, Davide una fionda? Bomba, sei crudele come l'uomo ti fa, e non sei più crudele del cancro. Ogni uomo ti odia, preferirebbe morire di un incidente d'auto, per un fulmine, annegato, cadendo dal tetto, sulla sedia elettrica, di infarto, di vecchiaia. Oh bomba, preferirebbe morire di qualsiasi cosa piuttosto che per te. Il dito della morte è indipendente. Non sta all'uomo che tu, boom o no, la morte ha distrutto da un pezzo il suo azzurro inflessibile. Io ti canto, bomba, prodigalità della morte, giubileo della morte, gemma dell'azzurro supremo della morte. Chi vola si schianterà al suolo, la sua morte sarà diversa da quella dello scalatore che cadrà. Morire per un cobra non è morire per il maiale guasto. Si può morire in una palude, in mare e nella notte per l'uomo nero. Oh, ci sono morti come le streghe d'arco, agghiaccianti morti alla Boris Karloff, morti insensibili come un aborto, morti senza tristezza come il vecchio dolore, boveri, morti nell'abbandono come la pena capitale, morti solenni come i senatori e morti impensabili come Harpo Marx, le ragazze sulla copertina di Vogue, la mia. Proprio non so quanto sia terribile la morte per bomba. Posso solo immaginarlo. Eppure nessuna morte di cui io sappia ha un'anteprima così buffa. Panoramo una città, la città New York che straripa occhi desolati, rifugio nel subway, centinaia e centinaia, un precipitare di umanità, tacchi alti piegati, capelli spinti indietro, giovani che dimenticano i pettini, signore che non sanno cosa fare della borsa della spesa, impassibili distributori automatici di gomma. Ma terza rotaia pericolosa lo stesso. Ritz Brothers del Bronx sorpresi sul treno A. La sorridente reclame dello Shenley sorriderà sempre. Morte folletto, bomba satiro, bomba morte. Tartarughe che esplodono sopra Istanbul. La zampa del giaguaro che balza per affondare presto nella neve antica. Pinguini piombati contro la Sfinge. La cima dell'Empire State sfrecciata in un campo di broccoli in Sicilia. Eiffel a forma di sì. Nei Magnolia Gardens, Santa Sofia Atletica, bomba sportiva, i templi dell'antichità, finite le loro grandiose rovine. Elettroni, protoni, neutroni che raccolgono capelli, esperidi che percorrono il dolente golf dell'Arcadia, che raggiungono timonieri di marmo, che entrano nell'anfiteatro finale con un senso di imnodia di tutte le ilio, annunciando torce di cipressi, correndo con pennacchi e stendardi e tuttavia conoscendo Omero con passo aggraziato. Ecco la squadra del presente in vista, la squadra del passato in casa, lira e tuba insieme, congiunte, Odi e Würstel, soda, oliva, uva, galassia di gala, usciere togato in alta uniforme. Oh, felici posti a sedere, applausi e grida e fischi eterei, la presenza biblione del più grande pubblico, il pandemonio di Zeus, Hermes che corre con Owens, la palla lanciata da Buddha, Cristo che picchia la palla, Lutero che corre alla terza base, morte planetaria, Osanna, bomba, fa sbocciare la rosa finale, oh bomba di primavera, vieni con la tua veste di verde dinamite, libera dalla macchina, l'occhio inviolato della natura davanti a te. Lì passato aggrinzito, dietro di te il futuro che ci saluta, oh bomba. Rimbalza nell'erbosa aria da tromba, come la volpe nell'ultima tana, il tuo campo l'universo, tua siepe la terra. Salta, bomba, rimbalza, bomba, scherza zigzag.
le stelle e uno sciame d'api nella tua borsa tintinnante. Angeli attaccati ai tuoi piedi, giubileo, ruote di pioggia luce sul tuo scanno. Sei attesa, e guarda, sei attesa, e i cieli son con te. Osanna incalescente, gloriosa leison, bomba. O strage, antifonia, fusione, spacco, boom! Bomba, fa l'infinito, una improvvisa fornace. Distendi il tuo spazzare, che abbracci moltitudini. Avviati, orribile agenda. Stelle del carro, pianeti carnaio, elementi di carcassa. Fa cadere l'universo. Salta, ciucciante, col dito in bocca sul suo da tanto morto. Neanche dal tuo minuscolo, peloso occhio spastico, espelli diluvio di celestiali vampiri. Dal tuo grembo invocante vomita turbini di grandi vermi. Squarcia il tuo ventre, o bomba. Dal tuo ventre fa sciamare saluti di avvoltoio. Incalza coi tuoi moncherini stellati di iena lungo il margine del paradiso. Bomba, o finale Pied Piper, sole e lucciola valseggiano dietro la tua sorpresa. Dio, abbandonato zimbello, sono la sua rada falso narrata apocalisse. Lui non può sentire le un bel giorno profanazioni del tuo flauto. Lui è rovesciato sordo nell'orecchio pustoloso del silenziatore. Il suo regno un'eternità di cera vergine. Trombe tappate non lo annunciano, angeli sigillati non lo cantano. Un dio senza tuoni, un dio morto. Bomba, il tuo boom, la sua tomba. Che io mi chini su un tavolo di scienza, astrologo che guizza in prosa di draghi, quasi esperto di guerre, bombe, soprattutto bombe. Che io sia incapace di odiare ciò che è necessario amare, che io non possa esistere in un mondo che consente un bimbo abbandonato in un parco, un uomo morto sulla sedia elettrica, che io sia capace di ridere di tutte le cose, di tutte quelle che so e quelle che non so, per nascondere il mio dolore. Che dica di essere un poeta e perciò amo ogni uomo, sapendo che le mie parole sono la riconosciuta profezia di ogni uomo e le mie non parole un non minore riconoscimento. Che io sia multiforme, uomo che insegue le grandi bugie dell'oro, poeta che vaga tra ceneri luminose come mi immagino, un sonno con denti di squalo, un mangiauomini di sogni. Allora non ho bisogno di essere davvero esperto di bombe, per fortuna, perché se le bombe mi sembrassero larve, non dubiterei che diventerebbero farfalle. È un inferno per le bombe, sono laggiù. Le vedo laggiù, stanno lì e cantano canti, soprattutto canti tedeschi, e due lunghissimi canti americani. E vorrebbero che ci fossero altri canti, specialmente canti russi e cinesi, e qualche altro lunghissimo canto americano. Povera piccola bomba, che non sarai mai un canto eschimese. Io ti amo. Voglio mettere una caramella nella tua bocca forcuta, una parrucca di Goldlocks sulla tua zucca pelata, e farti saltellare con me, come Hansel e Gretel sullo schermo di Hollywood. Oh bomba, in cui tutte le cose belle, morali e fisiche rientrano ansiose, fiocco di fata colto dal più grande albero dell'universo, lembo di paradiso che dà un sole alla montagna e al formicaio. Sto in piedi davanti alla tua fantastica porta gigliale. Ti porto rose Midgardian, muschio d'Arcadia, rinomati cosmetici delle ragazze del paradiso. Dammi il benvenuto, non temere. La tua porta è aperta, né il grigio ricordo del tuo freddo fantasma, né i ruffiani del tuo tempo incerto, il loro crudele sciogliersi terreno. Oppenheimer è seduto nella buia tasca di luce, fermi e dissecato nei Mozambico della morte. Einstein ha la sua bocca mito, una ghirlanda di patelle sulla testa di calamari lunari. Fammi entrare, bomba. Sorgi da quell'angolo da topo gravido, non temere le nazioni del mondo con le scopi alzate. Oh bomba, ti amo, voglio baciare il tuo clank, mangiare il tuo boom. Sei un piana, un acme di urli, un cappello lirico del signor tuono. Fai risuonare le tue ginocchia di metallo, boom, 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 boom. Tu cielo e boom, tu soli. Boom, boom, tu lune, tu stelle, boom, notti tu, boom, tu giorni, tu, boom, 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 tu vieni, tu muvi, tu nembi, fate, bang, voi laghi, voi oceani, bing, barracuda, boom, e coguari, boom,
Ubangi bang, orangutan bing bang, bong boom. Ape, orso, scimmion, tu bang, tu bong, tu bing. La zanna, la pinna, la spanna. Sì, sì, in mezzo a noi cadrà una bomba. Fiori balzeranno di gioia con le radici doloranti. Campi si inginocchieranno, orgogliosi sotto gli alleluia del vento. Bombe garofano sbocceranno, bombe ance rizzeranno le orecchie. A molte bombe quel giorno intimidiranno gli uccelli con aspetto gentile. Eppure non basta dire che una bomba cadrà, sia pure per sostenere che il fuoco celeste uscirà. Sappiate che la terra madonnerà in grembo la bomba, che nel cuore degli uomini a venire altre bombe nasceranno, bombe da magistratura avvolte in ermellino tutto bello, e si pianteranno sedute sui ringhiosi imperi della terra, feroci come un baffo d'oro.